Daniele, eccomi qua, Napoli amata, Napoli bella, mola ballam sta tarantella, dice Pulcinella quando appare. Allora Danilo, ti piace la canzone napoletana? Molto. E come mai questa canzone Città di Pulcinella? Che bella, viva, piena di ritmo, allegra. No? Allegra. Piena di percussioni, tamburelle, bellissime, coinvolgente. Va bene. Allora, bene, abbiamo detto tutto, Città di Pulcinella l'abbiamo detto, Danilo Daniele è il nome, l'applauso solo manca. T'accompagnami, capito, sono a te che sei un amico, e te porto col quartiere, ando sole, non se vero, ma se vero tutto il resto, questa panna nei finestre, e capisce com'è bella la città e Pulcinella. Com'è dolce, com'è bella, la città è dolce, com'è dolce, com'è bella, la città è dolce, mi dispiace sulla mente, che l'orgoglio è che sta gente, se mortifica ogni giorno, per la mano dei pedienti, che non tiene una coscienza, che non tiene un rispetto, come fa una figlia suono, quando è la sera di Rindoriette, quando è la sera di Rindoriette, quando è la sera di Rindoriette, mo te porta a Margellina, sempre che non tiene fretta, verso 5 da mattina, quando il traffico permette, che permette tutte cose, ma perché degno diritto, ma perché si è sempre fatto, è soltanto per dispietto. Per dispietto, è soltanto per dispietto, per dispietto, per dispietto, è soltanto per dispietto, mi dispiace sulla mente, calorcoglie che sta gente, se mortifica ogni giorno e noi ci mettiamo a scuola, ma nessuno può fare niente, c'è zucca ma caramello, com'è dolce, com'è bella, la città è pure cenere. Com'è bella, la città è Pulcinella. Com'è bella, la città è Pulcinella. Sono musicante e mi sento fortunato, canto sono e canto che sta bella serenata, e perché sono innamorato, perché forse ci sono nato, ma vedete com'è bella la città e Pulcinella, com'è bella la città e Pulcinella, com'è bella la città e Pulcinella. Com'è bella, la città è Pulcinella. Com'è bella, la città è Pulcinella. Di Diana Fillo o Dina, la vado ad accogliere come si fa con le grandi star. Ecco qui, la nostra banda nazionale, bandissima. Lei si chiama, a piacere, Dina o Diana, perché ha anche un passato di attrice cinematografica dove era chiamata Diana, poi noi la chiamiamo Dina. So a questo proposito, prima di parlare della canzone, che tu stai facendo anche delle cose dal punto di vista recitativo, film, fiction, cosa sono? Stai girando qualcosa o hai già girato? No, adesso a giugno inizio due fiction di Giannunzio Visconti, che già sono pronti con la sceneggiatura e tutto quanto, con Alberto Moroni, e quindi inizierò a giugno. Poi ci saluterai dopo che avrai questo successo, non ci manderai in faccia. Dopo ci sarà il film e tutta la mia storia. Hai capito? Che cosa fa questa ragazza? Amore mio, perché non va a ballare stasera? Tu hai saputo che aquella non vedrà nada. Perché? Thank you.
Tu ci canti una canzone bellissima, A Vucchella, scritta da un abruzzese e musicata anche da un altro abruzzese, da Nunzio e Paolo Tosti, scritta nella redazione del Mattino di Napoli. Bene, allora, ci sono dei termini nuovi, appassiugliatella, che non esisteva ancora nella lingua, leggermente appassiva. Allora, bene, vai molto bene, tu ami molto il napoletano, vero? Ti sento cantare spesso, anche se le tue origini sono ovviamente sarde, si dice sarda chi somma a Roma, sarde, e invece ci canti il napoletano perché insomma, assa. Mi piace molto il napoletano. Allora, Tonina, Tamuriata Nera, siamo pronti? Sì, Magico Marcello! Thank you.
a tutto parlavo, me parlavo, perché si ragionava, perché cosa ci aspettava. A domastino grano, grano cresce, riesce o non riesce, sempre grano cresce. Me, la mamma, me. Adesso Enrico Benassi, vieni Enrico. Tu ci canti, Enrico, io ti conosco come cantante del repertorio romanesco, hai cantato di tutto. L'ego del cuore è un tuo cavallo di battaglia. Anche Barcarolo, ma l'ego del cuore di più. Adesso quando ci canti? Una serie maggio. Una delle canzoni più belle, lo posso dire tanto che ci frega, non sono in gara le canzoni. La serie maggio per me è una delle canzoni napoletane più belle. Buon Natale in appuntamento, cuore d'amore, cuore di fortuna. Si devono vengo d'indocore, sono sempre innamorato, ma tu invece mi incanata, e tu sai scuretare me. Paola Piras,
Tu canti cose non solo romane, ma insomma in genere, ti ho sentito in inglese, insomma anche... No, no, tranquilla, che piano bar fai tutto, fai. E adesso invece ci fai ascoltare una canzone che mi dice sempre, quando siamo soli, mi dice sempre questa cosa, io sono preoccupato, cioè non è peccato se facciamo questo, non è peccato. Mi dice sempre non è peccato, io temo sempre che sia peccato. Allora, scherziamo, canzone portata a successo anche da Pino Di Capri, ma dopo, perché ovviamente è precedente. Allora, Paola Piras, non è peccato. Applauso ragazzi per Paola, che è una donna dolcissima e se lo merita. Napoli no, però canto con una band che facciamo musica napoletana in giro, vedere gli anzi. Ah, capito. Ma una band... I soliti ignoti. Ah, i soliti ignoti, ok. Una band che fa i soliti ignoti. I soliti ignoti, una band, però, banda del buco. Però. Ho capito, vabbè. E stavolta sicuramente farai un bel buco, non nel senso positivo. Un bel buco positivo. Allora, bene. Dici Dancello Puglia. Dici Dancello Puglia. Fulvo. Che la giornata è sorsa, sì. Che la rosa è maggio, tutto quanto. Remo Cotelluppi, applauso e dici Dancello Puglia. Caccio per tutto il suo a fantasia. Thank you.
Del grande autore di canzoni, ovviamente poeta, Mario Dell'Arco. Allora, bene, la prima volta è cantante napoletano? No, sì, quindi allora ti ascolteremo con particolare attenzione perché tu sarai più emozionata del solito, ritengo. Qui leggo con me, ma con me come com'è o con me? Perché sono due le canzoni napoletane, o con me o con me? Con me, via Martino. Ah, quindi allora, con me, ok, non com'è, ma con me.
tu che c'entri con la canzone napoletana? Perché ho sempre amato Napoli, mi è sempre piaciuto Napoli. Mia madre, quando io ero bambino, cantava le canzoni napoletane perché lei aveva vissuto un po' di tempo a Napoli, ecco. E la canzone è intitolata Napoletano a Roma e parla la storia di un napoletano trasferito a Roma che è triste perché pensa a nostalgia di Napoli e della sua bella, per cui va passeggiando per Roma dando calci a un barattolo e poi però si accorge che anche Roma ha il suo fascino, è romantica e per cui vorrebbe far venire la sua innamorata a vedere le bellezze di Roma e fare quello che si fa a Napoli, cioè fare l'amore. Mannaggia sta quarta, che mi fa guardare in terra, guarda in cielo, che bella luna che c'è sta. Allora, che sta a Roma, ride sulla mia. Te cerca, ma non te trova, per strada e per vivo. Quando sera ti pensa a te, mi sto a Roma a capitale, modo a rostare, modo a rostare. Quante onde piazza Navona, e la serata buona è stata con te, ma invece i sogni su sogno troppo solo, solo. Insieme a me e ti facesse vedere San Te la meraviglia da godere e dopo Colosseo e lungo tenere con te e se tante vase chiude il goccio che tu sciolta che potesse dare cosa che a Roma e Napoli potesse fare. Che bella Roma, abbraccia pure Napoli, te cerca, a bamba in fuori, pure in fondo all'anima, e la musica che te trova, in troppo cianicolo con me, per far l'amore, per far l'amore. Che fino a Napoli ad arrivare e fa quando paese su proprio non paese su fa come con la voglia insieme a me e ti facesse risapere la mia la godere e dopo Colosseo per lungo tenere con te e se tanta base chiude il goccio che tu sciogli che potesse dare cosa che a Roma e Napoli. Cosa che a Roma e Napoli si fa, cosa che a Roma e Napoli si fa.
brava! Sandra Proietti. Sandra Proietti, anche tu frequenti molto gli ambienti romani, anche sì. Il centro romanesco di Lusso, ma tante associazioni del quale faccio parte, alcune sono anche consigliere, però non ti ho mai sentito in canzoni napoletane. Invece sono state una delle, diciamo, lezioni di mio padre, perché mio padre col banco di frutta romano trasteverino cantava molto anche le canzoni napoletane, perché aveva un vicino napoletano e quindi facevano un po' una sfida. Per emulazione, per questo ping pong. Mia cara madre, sta ben trasita e a sta lontana che io mi sarò amaro, come vorrei abbicciare potrebbe andare, come vorrei sentire un zampo chiaro, ai dinna mie facite l'uomo sette, e a tavola mentito piatto mio, facite quando a sera da vigilia, come si piezza voi stessa. Thank you.
Ah, quindi sei proprio... Bene, la canzone, la tua lingua, Anima e Core ci canti, canzone struggente anche questa, delle, quelle canzoni strappacore, bellissima, non bella. Va bene, una canzone che comunque nel suo swing ha qualcosa anche di anglosassone, così mi hanno detto tanti anni fa, e io così ripeto. Allora, applauso per Giovanna Troncone. Ci canti tu che non chiagni e chiagni non mi fai, ma stanotte tu stai bene. Ok, questa è la canzone Gianca. Sì, tu sei romano, romano. 50 anni che abito a Roma. Sì, ma da come parli mi pare che sei un pochino più del nord. Di dove? Di dove? Veneto. Veneto, di dove di preciso? A noi ci piace il Veneto. Rovigo, insomma nel Polesine, nel un Polesine e un po' no. Allora, bene, carissimo Giancarlo Malin, ride solo io, dopo ti pagherò, solo questo signore che, con la barba bianca, sì. Dopo ti darò 100 euro, sei l'unico. Vabbè. Allora, bene, carissimo, allora tu che non piagni, siamo pronti? Ok, vai con la musica, maestro, applauso, vieni da Rovigo, eh! Thank you.
Ci sono delle compagnie anche teatrali a Velletri, al teatro Tognazzi, al teatro adesso c'è anche il teatro per l'Artemisio, ci sono tanti teatri, il teatro di Creta, il teatro Aurora, vedete, è piena di teatri. Allora, bene, applauso per Marco Vladovic, osultato innamorato. Allora, qui vedo inedito, che canzone è?
Quattro giornate, quattro giornate, canzone napoletana che hai scritto tu. E la musica? Farias. I Farias, ah, hai capito. Sono dei fratelli Farias che adesso, sì, cantano anche sciolti, nel senso... C'è Fabrizio che canta anche per conto suo dei Farias, ma sono molto bravi Farias. Ok, ha scritto la musica e tu hai scritto il testo. Hai capito, Mario Sista, vabbè, insomma, è l'ultimo, sai, della serie. Quindi conclude la kermesse. Poi ognuno di loro dovrà ricantare un'altra canzone. No, scherzo. Mario, tu concludi. Facci godere. Fatti rispettare. A me piaceva tanto la Napoli remota. A duce stevo coro la musica e ventura. A tutte canzone parlavano d'amore. Tutta gente seria diceva verità, a tutto che bollezza cadere sta città, la fumo una carezza che dovrei Mary, eccola qui, un applauso.
viene premiata da Wanda Mottarelli e Salvatore Giordano. Per lei il premio della seconda classificata, cena per due anche per lei, so già con chi andrai anche tu. Allora, complimenti anche per te. Vince la prima edizione del Festival della Canzone Napoletana, Carlo Aiarulo. Un grande applauso. Carlo Aiarulo. Premiato da Pamela Paris e Giorgio Mustang. Un weekend per due persone in Italia a scelta di Carlo. Una cena per due qui al Casale delle Mimose. La coppa del primo classificato. Complimenti, Carlo. Paga tu vai tu, ma non ma di vita sbagliata, che un uomo fa chiamare vita sbagliata, dammi un attimo bene tanta pace, che sulla base.